...il suo repertorio di gioie, le ingone della salute. Si trasformino in corsari, intraprendono lavori di idraulica, costruiti... ...redibili scivolarelle sul bagnasciuga. Per fare uscire la settimana, il canuto Padre Oceano accetta di diventare vecchio mare. Non ti sentire tradito dalle altere campionesse che cercano nelle piscine, negli alti trampolini, la loro palestra. I napoleonici bagnini si mettono in allarme agli strigli di terra... ...e dai cassetti gli audaci due pezzi, con grande scandalo delle matrone. Per restituire ai bambini... ...e i filosofi solitari. Si chiama questo bagnino. L'austerità del costume all'antica è tutto un programma. Non possedendo cento occhi come il suo leggendario omonimo, Argo è costretto a correre come avesse cento gambe. Giovanotti, non ci chiedete l'indirizzo di questo stabilimento, ci siamo impegnati a non rivelarlo.